Amiche e amici di Solfatara News, ogni volta che i nostri droni si sollevano sopra la caldera, non stanno semplicemente riprendendo un paesaggio. Stanno entrando in un sistema geologico attivo, dinamico, che si muove, degassa e reagisce. Sotto di noi non c'è solo terra, c'è la caldera dei Campi Flegrei, una struttura vulcanica che nel corso della storia ha dimostrato di poter cambiare volto in modo improvviso. E il nostro compito è osservare, misurare, documentare. Prima di entrare nel vivo dell'aggiornamento di oggi, vi chiediamo di iscrivervi ai nostri canali YouTube e TikTok e di unirvi al nostro gruppo Facebook Solfatara News Group. È fondamentale restare connessi, perché in un territorio come questo, l'informazione tempestiva può fare la differenza. Vi invitiamo anche a seguire la nostra live attiva 24 ore su 24 sul canale YouTube dedicato. Una webcam puntata costantemente sulla fumarola Pisciarelli e 5 sismografi in tempo reale. Nessun filtro, nessuna attesa, solo dati e immagini continue, giorno e notte. Potete sostenere il nostro lavoro attraverso il link Buy Me a Coffee, che trovate in descrizione e nel commento fissato. Non è un obbligo, ma un aiuto concreto per continuare a volare, sostituire batterie, mantenere i droni e garantire un monitoraggio costante della caldera. Veniamo alla situazione di oggi. Nonostante oltre una settimana di piogge continue, siamo riusciti ad alzare i droni e a monitorare sia la fumarola Pisciarelli, sia il cratere Solfatara. E la pioggia, in un sistema idrotermale attivo, non è un semplice dettaglio meteorologico. L'acqua si infiltra nel sottosuolo, raggiunge zone ad altissima temperatura e può trasformarsi in vapore in modo rapidissimo. Quando l'acqua evapora in profondità, aumenta di volume in maniera enorme. Questo significa pressione. E quando la pressione cresce, il sistema reagisce. Alla fumarola Pisciarelli abbiamo osservato una situazione che definire intensa è poco. Le camere idrotermali appaiono ormai sature. Il degassamento è costante, vigoroso. La fumarola continua a espellere fanghi termali che si riversano sulla strada in modo continuo. Non è un episodio isolato, è un segnale di accumulo di energia nel sistema superficiale. Da ieri sono aumentati anche i tremori sismici, 2 scosse leggere ma significative nel contesto attuale. Magnitudo 1,6 ieri, 1,7 oggi. Numeri che potrebbero sembrare piccoli, ma in un'area in sollevamento costante, ogni variazione è un tassello di un quadro più ampio. È plausibile che l'acqua infiltrata stia contribuendo ad aumentare la pressione nei condotti idrotermali, generando microfratture e quindi piccoli eventi sismici. Non parliamo di certezze assolute, ma di dinamiche coerenti con il comportamento di una caldera attiva. Abbiamo misurato alla Pisciarelli una temperatura di 106,4 gradi centigradi. Un valore elevato che conferma la potenza del sistema. Come sempre, mostriamo a schermo il grafico aggiornato con l'andamento delle temperature dei giorni precedenti. I numeri osservati nel tempo raccontano molto più di una singola rilevazione. Ci siamo poi spostati nel cratere della Solfatara. Qui la fumarola Bocca Grande continua a espellere vapore ad altissima pressione, formando colonne dense e imponenti. La scena è impressionante. Nuvole bianche che si alzano compatte, spinte da un sistema che sotto continua a lavorare. Durante le riprese ha ripreso a piovere intensamente e siamo stati costretti a rientrare rapidamente per proteggere le attrezzature. Nonostante questo, siamo riusciti a misurare la temperatura della Bocca Grande, 183,7 gradi centigradi. Anche in questo caso, il grafico aggiornato ci permette di confrontare l'andamento termico con i giorni precedenti. Intanto, mentre la Terra sotto di noi si muove e degassa, in superficie cresce la tensione sociale. A Bagnoli continuano le proteste dei residenti per i lavori legati all'America's Cup. La preoccupazione è legata alla movimentazione di terreni storicamente contaminati dall'epoca industriale dell'Italsider. La popolazione teme che il sollevamento di polveri sottili possa riportare in circolo sostanze pericolose. È una paura che nasce da una memoria collettiva dolorosa, fatta di malattie e lutti. Viviamo in un territorio complesso, dove la pressione è geologica ma anche sociale.
dove ogni scossa viene sentita, ogni colonna di vapore osservata con attenzione, ogni intervento sul territorio analizzato con timore. Noi continueremo a fare quello che facciamo ogni giorno: monitorare, documentare, informare, con i droni in volo, con la webcam attiva 24 ore su 24, con i sismografi in tempo reale, perché conoscere ciò che accade è il primo passo per affrontarlo con consapevolezza. Iscrivetevi ai nostri canali, attivate la campanella, seguite la live continua e restate aggiornati. Questa terra merita attenzione costante. E noi saremo qui, giorno dopo giorno, a osservare il respiro profondo dei Campi Flegrei. Un saluto a tutta la nostra comunità. Restate vigili, restate informati. Noi torniamo in volo anche domani.